Sì, stai vivendo il peggio. Sì, stai vivendo il peggio. Facci qua, facci qua. Se vuoi, se vuoi, se vuoi. Non la faccio un po'. Ah, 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 ah! Ah, ah, ah! Ma l'altro! Che fai? Ma che fai? Se non mi hanno raggiunto, mi sono fatto. Siete fatto un po' per... Sì, guardi, a scuragia, a scuragia. Spero che non lo faccio, per me perché la vostra faccia. Stai a tarocca. Ah, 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 ah! Facci? Eh, non, io. Ah, ah, ah! Ah, ah, ah! Oh, no, no! Oh, no, no! Oh, no, no, no! Oh, no, no! Oh, no, no! Oh, no, no!